Questa, secondo me, è la cotoletta perfetta di maiale. Ingredienti: costata di maiala di buona qualità, farina, uovo, panko, burro chiarificato. Questa è stata ben pulita, tolto buona parte del grasso, una bella infarinata, cercando di coprire un po' tutto. Passiamo bene anche nell'uovo, facciamo aderire, passiamola bene. Un altro passaggio. Si dice che fritto è buono pure il cartone. Noi useremo burro chiarificato perché per la cotoletta è meglio. Fate fondere il burro e portatelo a temperatura di circa 160 gradi. Aiutiamola così, mantenendo sempre la temperatura alla giusta condizione. Giriamola anche dall'altro lato. Asciughiamola bene, passiamola in forno 160 gradi, un minuto. La dobbiamo portare al cuore a circa 60 gradi. Prepariamo la nostra portata. Giriamo tutto intorno all'osso. Io questo non lo butto sicuramente. Lo mettiamo qui. Qua la nostra cotoletta di maiale. Ma allora la cotoletta di dov'è? Milanese, austriaca, giapponese. L'importante è che la fate bene. Un po' di sale maldon. Ne mangerei una tonnellata. Fate i bravi.